Eccoci qui, buonasera supereroe, zitta, mi scusi, il mio nome è Mr. Rain, ok? Amedeo, presente, Chiara, presente, i giamelli Filippo e Pino, assenti, zitta, ok? Assenti, bene, allora ripassiamo insieme la canzone di Sanremo dello scorso anno, vai, 1, 2, 3, camminerò a un passo da te e fermeremo il vento come dentro gli aeroplani No, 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 gli uragani, va bene, ripassiamo l'altra canzone, quella più vecchia, 1, 2, 3, portami in alto come gli uragani No, gli aeroplani! Bambini, se non ripassate, quest'anno a Sanremo andate a letto senza cena, eh? E non vi faccio vedere nemmeno Peppa Pig! No, Peppa Pig! Sì, tiè!